Buongiorno. Oggi ci concentriamo su alcuni fatti di cronaca importanti arrivati dalla Sardegna. Cerchiamo di capire meglio cosa sta succedendo esaminando le notizie più da vicino. Sì, abbiamo un quadro piuttosto variegato oggi che va dalla cronaca nera, diciamo, alla sicurezza urbana, fino a toccare anche questioni sociali ed economiche. Partiamo subito da Elmas. C'è stato un arresto significativo da parte dei carabinieri. Parliamo di un uomo di 45 anni. Esatto, e le accuse sono pesanti. Maltrattamenti in famiglia, tentata violenza sessuale nei confronti della ex moglie, lesioni e poi anche resistenza a pubblico ufficiale e danneggiamento. Insomma, un quadro complesso. E c'è un dettaglio che emerge subito. Quest'uomo aveva già un divieto di avvicinamento alla donna. Sì, ma questo divieto era scaduto proprio alla fine di maggio. E questo, solleva qualche interrogativo sull'efficacia a lungo termine di certe misure, no? Specialmente se ci sono comportamenti che si ripetono. La dinamica descritta è davvero preoccupante. Lui si è introdotto in casa, ha tentato un approccio sessuale, lei ha rifiutato e lui l'ha colpita. E a quel punto lei è riuscita a fuggire, con la figlia piccola di 2 anni, cercando rifugio da amici, ma lui l'ha inseguita. È lì che sono intervenuti i carabinieri, immagino, allertati. Sì, allertati, e hanno trovato l'uomo in un evidente stato di alterazione. Ha opposto una resistenza molto violenta all'identificazione, aggredendo i militari con calci, pugni. Addirittura? Sì, al punto che è stato necessario, l'uso del taser, la pistola a impulsi elettrici. Prima c'è stato l'avvertimento visivo con l'arco elettrico, ma poi hanno dovuto usarlo per immobilizzarlo. Un intervento, che fa capire la gravità del momento. Fortunatamente leggo che le conseguenze fisiche almeno sono state lievi contusioni sia per lui che per i militari. Sì, giudicate guaribili in pochi giorni per i carabinieri. L'uomo ora è trattenuto, ovviamente, in attesa delle decisioni del giudice. Una vicenda che mette in luce la difficoltà nell'interrompere certe spirali di violenza. Sì, decisamente. Cambiamo argomento, ma restiamo in tema di sicurezza, anche se in un altro senso. A Cagliari c'è preoccupazione, sta crescendo l'allarme per i furti d'auto. Sì, non si tratta più di casi sporadici, sembra un fenomeno in aumento. E quello che preoccupa di più i residenti è l'audacia di chi compie questi furti. In che senso? Nel senso che non agiscono solo di notte o in strade isolate. Le segnalazioni parlano di tentativi in pieno giorno, in parcheggi di condomini, dentro garage privati, persino in proprietà recintate, come se sentissero meno il rischio di essere scoperti. Ci sono stati episodi recenti, mi pare, in via Marche e poi in piazza Tristani. Ladri disturbati o visti mentre cercavano di forzare delle auto. Esatto, poi sono fuggiti. Ma la reazione dei cittadini è comprensibile. Chiedono più sicurezza, più controlli, maggiore presenza delle forze dell'ordine sul territorio. C'è un senso di vulnerabilità. È la risposta classica, no? Quando aumentano questi reati predatori. Resta da capire se le strategie attuali bastano o se serve altro. Vedremo come evolverà la situazione. Ora, spostiamoci sulla viabilità. È stato un incidente stradale stamattina sulla statale 126, vicino a Sant'Antioco. Sì, intorno alle 8:30. Ha coinvolto 2 auto e un camion, e una delle auto, mi risulta, si è ribaltata finendo fuori strada. Sono intervenuti i vigili del fuoco, da Carbonia, per la messa in sicurezza, che è sempre un'operazione delicata in questi casi. Assolutamente, insieme naturalmente ai soccorsi del 118. Sembra però, e questa è la buona notizia, che i conducenti abbiano riportato solo ferite lievi. Meno male. Le cause, come sempre, in questi casi, sono ancora in fase di accertamento da parte delle forze dell'ordine. Certo, prassi standard. Comunque, un altro promemoria sulla sicurezza stradale. E chiudiamo con una storia molto diversa, che arriva dalla provincia di Nuoro. È un appello, una richiesta di aiuto da parte di 2 giovani donne in una situazione economica davvero difficile. Sì, una situazione che definirei critica. Sono rimaste senza reddito dopo la fine del supporto formazione e lavoro, quella misura che ha seguito il reddito di cittadinanza per alcuni. Hanno un ISEE bassissimo, inferiore ai 2.000 euro. E adesso rischiano concretamente lo sfratto, perché l'affitto scade a fine giugno e c'è un pagamento imminente, e anche il distacco della luce, con una bolletta scaduta. La ricerca di un lavoro per loro è un percorso a ostacoli. Una delle 2 ha problemi di salute, l'altra non ha diplomi o esperienze molto specifiche. Ha fatto la hostess, la badante per persone autosufficienti. E poi c'è il problema della mobilità. Giusto.
La mancanza di un'auto in un'area interna della Sardegna è un handicap enorme per cercare lavoro. Esatto. E per questo vedono Cagliari come un possibile sbocco. Più opportunità, i mezzi pubblici. Ma serve aiuto per arrivarci e per sistemarsi. Hanno ricevuto un piccolo contributo dai servizi sociali, 514 euro, che però dicono non possono fare altro al momento. Hanno cercato altri aiuti, dalla diocesi, avvocati, ma senza risultati concreti finora. È proprio un appello disperato, mi sembra. Sì, una richiesta urgente di aiuto per trovare una soluzione, un lavoro, per poter, come dicono loro, vivere dignitosamente. È una storia che mette in luce, la grande fragilità di chi si trova senza una rete, con problemi di salute, in un contesto difficile. Insomma, oggi abbiamo visto diversi aspetti della vita in Sardegna, dalla violenza domestica all'insicurezza urbana, dai pericoli sulle strade alle difficoltà economiche più acute. Sono fatti diversi, certo, ma forse ci dicono qualcosa su quanto siano solide le nostre reti di protezione, quelle legali, sociali, economiche. Ci interrogano su cosa serva davvero oggi per sentirsi sicuri e supportati di fronte alle difficoltà. Una riflessione aperta, direi. Assolutamente. Per continuare a seguire questi temi e altri approfondimenti, vi invitiamo a iscrivervi al canale, a lasciare magari un commento con le vostre riflessioni e a condividere queste notizie se le ritenete importanti. Grazie per essere stati con noi.